C'è lei che chiama lui e fa Amor, c'ho una notizia bellissima da dati E qual è? Diventerai papà, son cinta Ma sei sicura? Sì, sì, son cinta di due mesi Ma porca miseria Luisa, io so quattro mesi che lavoro a Londra E beh, ma che cinta? Quando due persone si amano, la distanza non conta